no la fotografia della signora non c'è no no ci hai tirato così stavo dicendo io basta nascere il tuo li fattiamo un nizio a casa c'è lui da tutto il fango puzza se vuole che è il mio cosotto c'è un poco di te è un fanguele se vuole che è il mio cosotto è attoppato però quando è poco l'acqua se ne va quando è 90 facciamo fuori poi in settimana